Un grave incidente si è verificato all'alba sulla Pontebana Villorba, 4 feriti in un violento tamponamento con un ventenne in serie condizioni. Il sindaco Soligo: non è colpa della strada. Suicidi aumentano i casi tra donne giovanissime a Quinto di Treviso, incontro organizzato dall'associazione Il Filo di Simo che in un anno e mezzo di attività ha aiutato oltre 100 persone. Canali in secca a Venezia, ma è solo la punta dell'iceberg. A metà inverno è già allarme siccità. L'assessore regionale all'agricoltura Caner chiede misure straordinarie al governo. Un cittadino su 10 fatica a pagare bollette e affitti, accade a Cessalto, dove il comune è corso ai ripari con un bando dedicato innanzitutto agli anziani soli. Super bonus, il Presidente del Consiglio Meloni apre alla mediazione con le categorie economiche, misura che è costata 2.000 euro a cittadino, dice. A Treviso condomini in difficoltà, mancano anche le finestre. Diventano un caso politico nazionale le immagini dei libri della Meloni a testa in giù in una libreria di Padova. La segnalazione parte dall'assessore Donazzan. Astensionismo da record, la politica si interroga anche in vista delle comunali di primavera. L'analisi del politologo trevigiano Feltrin: servono election day e voto virtuale. Il carnevale entra nel vivo a Treviso, centro invaso da tante mascherine, 90.000 le presenze, eventi in ogni angolo del centro. Martedì la grande sfilata finale trasmessa in diretta su Antenna 3. Bentrovati, buonasera telespettatrici, telespettatori di Antenna 3. In primo piano per questa edizione trevigiana dei nostri telegiornali la cronaca con l'incidente violentissimo che si è registrato poco prima dell'alba sulla Pontebana in comune di Villorba. 4 i feriti, tutti giovanissimi, un ventenne in particolare è in condizioni serissime. Personalmente sono arrabbiato, non ci sono quasi mai fatalità negli incidenti stradali. La statale è ancora buia, la nebbia, forse la velocità elevata. Le parole del sindaco di Villorba, Francesco Soligo, commentano l'ennesimo grave incidente stradale lungo la Pontebana, dove si è rischiata l'ennesima strage di giovani. Erano da poco trascorse le 4 quando in via Roma, poco prima di Castrette, si sono scontrate violentemente la Fiat 500 guidata da una 33enne italiana e la Punto di un 31enne di origini marocchine con a bordo altri 2 connazionali ventenni. A essere tamponata la Punto, mentre l'altra vettura è finita nel fossato ribaltata su un fianco. Nel giro di pochi minuti sul posto sono arrivate le ambulanze del SUEM 118, i mezzi dei vigili del fuoco e i carabinieri per i rilievi del caso e per la gestione del traffico. I 2 conducenti hanno riportato ferite di media gravità e sono stati trasportati all'ospedale di Conegliano. Ad avere la peggio i 2 giovani sui sedili posteriori della Punto, con un ventenne ricoverato per i seri traumi riportati e un 21enne invece in condizioni meno gravi. Non è la strada killer o assassina, la causa è la maleducazione, la distrazione, eccessiva velocità, non rispetto dei limiti, omessa precedenza, cioè il mancato rispetto del codice della strada. Pontebana tristemente nota per la sua pericolosità e che pochi chilometri più avanti, a Spresiano, solo 8 giorni fa, ha fatto da sfondo alla tragica morte del piccolo Edward Bressaglia, 4 anni appena, al quale è stato fatale lo schianto contro un platano dell'auto condotta dalla mamma. Non è ancora sufficiente quanto stiamo facendo, quanto si fa per l'educazione stradale, che secondo me dovrebbe essere presente fin dalla prima infanzia. Diversamente pagheremo ancora un tributo di morti e feriti, dal costo sociale altissimo. Sono atterrati a Pisa e Pratica di Mare nella serata di ieri gli aerei di Guardia di Finanza e Aeronautica Militare che hanno riportato in Italia il contingente dei Vigili del Fuoco che ha operato in aiuto alla popolazione nella missione coordinata dal Dipartimento di Protezione Civile nella Turchia terremotata. A bordo della TR-42 della Guardia di Finanza all'aeroporto militare di Pisa il contingente USAR del Veneto e Friuli Venezia Giulia e personale sanitario. Nel gruppo anche funzionari di Belluno e Treviso, come vedete nelle immagini. Il personale è stato salutato anche dal capo del Corpo Nazionale Guido Parisi in collegamento telefonico, oltre ai vertici locali. Il team USAR del Veneto e Friuli Venezia Giulia, composto da 15 operatori, guidato da Francesco Cicirello, è poi rientrato nella notte presso il comando di Venezia, da dove era partito la settimana scorsa. E questo dopo poche ore dal rientro, sempre nel tardo pomeriggio di ieri, della salma al Marco Polo
Polo di Venezia di Angelo Zen, il 60enne veneto morto durante il sisma. La salma, come vi abbiamo raccontato anche nelle precedenti edizioni, è stata restituita ai familiari. I funerali in forma privata a Romano De Zelino, e poco fa è arrivata anche la nota di ringraziamento del presidente Luca Zaia, ai vigili del fuoco, alla Guardia di Finanza, a tutti gli operatori che hanno lavorato senza sosta in Turchia durante la loro missione. Ricorda Zaia, questi soccorritori hanno partecipato al recupero del nostro connazionale che ha perso la vita, Angelo Zen. Così dunque Zaia. Un fenomeno in crescita, parliamo di suicidi, sempre più giovani e donne coinvolti. Ieri sera si è fatto il punto al BHR di Quinto di Treviso con l'associazione Il Filo di Simo, che ha presentato la sua attività. Urgente fare rete e la situazione è allarmante, così tanti amministratori locali. I suicidi sono in continuo aumento e non è neanche più una questione di genere, non sono più i ragazzi rispetto alle ragazze. L'età si sta abbassando molto e con la pandemia lo abbiamo, i dati della salute mentale ci dicono che sono aumentati tantissimo i disagi e le malattie mentali, perché è di questo che parliamo, sono malattie. Malattie quindi da riconoscere per poter avviare un percorso di cura. Questa è la premessa dell'incontro organizzato al BHR di Quinto dall'associazione Il Filo di Simo, realtà dedicata al trevigiano Simone Scremin, morto a 27 anni esattamente 2 anni fa. Un dolore personale che il padre Ivan ha trasformato in una battaglia contro depressioni e solitudini. Il Filo di Simo mette a disposizione psicoterapeuti a tariffe agevolate e, se necessario, anche gratuitamente. Dall'inizio noi abbiamo iniziato nel settembre del 2021 a far clinica, abbiamo avuto 111 utenti ad oggi. Di questi 111 utenti c'è stato chi ha iniziato un percorso, chi l'ha terminato. Ad oggi comunque l'associazione, grazie al lavoro che fanno gli psicoterapeuti, ha in accoglienza 57-58 persone. Accanto a Papa Ivan, professionisti, amministratori locali e i tanti amici di Simone. Da un lato c'è il ricordo, dall'altro la consapevolezza di una nuova emergenza. Giocavamo a calcio assieme, eravamo molto amici, Simone era un ragazzo d'oro ed è la dimostrazione del fatto che a volte il disagio, il momento di buio non è percepibile facilmente, le famiglie non devono colpevolizzarsi e anzi proprio un grande merito del Filo di Simo, di questa associazione, è proprio quello di riuscire a far comprendere questo. Mai come ora dopo la pandemia sentiamo la necessità di fare rete anche fra di noi per trovare soluzioni in modo da poter aiutare questi ragazzi a superare questi brutti momenti. Sì, soprattutto parlare, bisogna non aver paura di parlare. Soprattutto le persone che si sentono di essere in difficoltà devono trovare il coraggio di alzare la mano e dire venite da me, aiutateci, perché solo così si riesce. Giornata intensa quella di oggi per i soccorsi in montagna complicati dalla nebbia. Il soccorso alpino è stato attivato stamani intorno alle 10:30 per un uomo di 70 anni rinvenuto dalla moglie privo di coscienza lungo una strada boschiva in località Le Federe sopra l'abitato di Casamazzagno. Siamo in comune di Comelico Superiore. L'anziano del posto non era rientrato da una camminata e la moglie era andata a cercarlo nei luoghi frequentati abitualmente, dove lo ha rinvenuto a terra. Sul posto sono stati inviati una squadra del soccorso alpino della Valcomelico e della Guardia di Finanza assieme a un'ambulanza. È quindi intervenuto l'elicottero del SUEM di Pieve di Cadore. Prestate le prime cure, l'uomo è stato imbarcato e trasportato all'ospedale di Treviso, e sono stati 4 i sci alpinisti recuperati sempre oggi sulle montagne bellunesi per altrettanti infortuni, con la nebbia che, come vi dicevo, ha ostacolato l'avvicinamento degli elicotteri. Molto difficili in particolare le operazioni di soccorso per una 56enne di Vittorio Veneto con un sospetto trauma al ginocchio. Si trovava con una comitiva di sciatori in zona Focella Cornori in Alpago. Vani tentativi di avvicinamento da parte dell'elicottero di Treviso Emergenza e del Friuli Venezia Giulia bloccati dalla nebbia. Fortunatamente poi l'eliambulanza del SUEM di Pieve di Cadore è riuscita a individuare uno spiazzo dove atterrare a 1800 metri di quota. La donna è stata portata all'ospedale San Martino
Alpino di Belluno, sul posto anche gli uomini del soccorso alpino dell'Alpago. E saranno celebrati martedì prossimo a Perugia, nel capoluogo umbro, i funerali di Ilario Castagnier, l'allenatore del Perugia dei Miracoli, scomparso sabato all'età di 82 anni. Era originario di Vittorio Veneto. La cerimonia si svolgerà alle 15:30 nella chiesa di San Giovanni Battista a Ferro di Cavallo. Ilario Castagnier fu bandiera del calcio Vittorio Veneto, giocando insieme a Paolo Barison. Debuttò come professionista in Serie B nella Reggiana, ricoprendo il ruolo di centravanti. Fu Guido Mazzetti, allora allenatore del Parma, a chiamarlo per intraprendere la nuova avventura con il Perugia, squadra che ne segnò la carriera prima come attaccante e poi come allenatore. Quindi le esequie martedì a Perugia. A metà febbraio la situazione è già difficile, difficilissima. Torniamo a parlare di siccità, dal Piave alla laguna di Venezia, dalla montagna al delta. Abbiamo chiesto misure straordinarie al governo, dice l'assessore regionale all'agricoltura Federico Caner. Sicuramente la situazione è preoccupante, purtroppo siamo tornati ai livelli dell'estate scorsa e quindi ovviamente c'è massima allerta sia da parte nostra per quanto riguarda il tema dei consorzi di bonifica, sia per quanto riguarda la gestione ambientale tramite il collega Bottacin, con il quale siamo sempre in contatto con l'autorità di gestione di bacino. A metà febbraio la situazione può già dirsi emergenziale, anche se ormai si potrebbe parlare di una nuova normalità. I canali in secca a Venezia nei giorni del Carnevale sono emblematici, ma è tutto il territorio ad avere sete praticamente in pieno inverno. La regione si sta muovendo su tutti i piani, da Roma a Trento, per quello che di fatto è un continuo braccio di ferro. Abbiamo chiesto al governo di intervenire con soluzioni anche importanti in termini di investimenti da un lato, ma ovvio che ci vorrà qualche anno per la creazione di bacini di laminazione, bacini di raccolta più che altro acqua e poi nell'immediato abbiamo chiesto tutte le deroghe necessarie per cercare di utilizzare l'acqua lì dove è stivata. Ovvio che abbiamo sempre il problema con i cugini trentini che in questo momento stanno riempendo le dighe e questo non va bene perché l'acqua è un bene prezioso per tutti e deve essere gestita in maniera collettiva. I dati sulla piovosità diffusi da ANBI parlano chiaro. Nel 2022 si sono registrati 387 mm di pioggia in meno rispetto alla media intorno ai 1040, una differenza in negativo del 40%, media che sembra confermata in questo primo scorcio di 2023. La prima preoccupazione va al settore primario. L'ho già chiesto al ministro Lollobrigida, al ministro dell'agricoltura, perché è ovvio che noi siamo preoccupati per questo settore, ma il tema della mancanza dell'acqua non investe soltanto l'agricoltura, ma insomma il vivere civile, insomma anche l'uso umano. Quindi abbiamo chiesto misure straordinarie e ora vedremo quali saranno le risposte. Un cittadino su 10 fatica a pagare le bollette e gli affitti. Accade a Cessalto, dove il comune sta correndo ai ripari. Siamo in forte difficoltà e dobbiamo mettere delle risorse. In questo caso abbiamo aperto un bando a livello comunale per aiutare gli anziani. Non una grande città, ma un comune piccolo come Cessalto ai confini con la provincia di Venezia. Qui, secondo i calcoli dell'amministrazione comunale, oltre il 10% della popolazione è passata negli ultimi mesi da una situazione di relativo benessere alla soglia di povertà. Si tratta principalmente di pensionati soli. A Cessalto ci sono 3.800 cittadini circa, di questi 400 in difficoltà. Di solito erano gli anziani che aiutavano i giovani, i figli, i nipoti a realizzare la propria vita. Basta che magari manchi uno dei due genitori e cominciano ad andare in estrema difficoltà, perché comunque hanno l'abitazione di proprietà, il continuo aumento delle materie prime del riscaldamento, e questo va a incidere poi sulla incapacità di alimentarsi, quindi di fare la spesa e quant'altro. Il comune è dunque intervenuto stanziando delle risorse per andare incontro alle spese quotidiane che per anziani e famiglie stanno diventando insormontabili. C'è un bando. Sì, c'è un bando aperto e è pubblicato sul sito del comune, rivolto ai cittadini di Cessalto per aiutarli a pagare dei buoni spesa, ma anche delle bollette scadute o affittanze non pagate.
Domenica, quella di oggi, che è stata dominata a livello nazionale, a livello politico, dalle dichiarazioni della Premier Giorgia Meloni sul superbonus. Giorgia Meloni che di fatto ha detto è una misura che è costata 2.000 euro a ogni italiano, dovevamo agire pur aprendo alla mediazione con le categorie economiche. Ma da Treviso arriva un appello al buonsenso anche da parte di Forza Italia. Situazione caotica, dicono, per tanti condomini della Marca. C'è un problema, che quando lo Stato fa una cosa non è mai gratuita, perché i soldi che spende sono soldi dei contribuenti e quindi quando spende dei soldi da una parte li mette e dall'altra li toglie. Sapete quanto è costata per ogni singolo italiano? Circa 2.000 euro. Nei suoi appunti social Giorgia Meloni quantifica così il costo pro capite del superbonus dopo giorni di polemiche infuocate con le associazioni di imprenditori, da ANCE agli artigiani. Lo stop alla cessione del credito preannunciato da Palazzo Chigi rischia di azzoppare migliaia di aziende, decine nella sola Marca trevigiana. A chiedere una soluzione di buonsenso lo stesso Giorgio Granello, coordinatore elettorale di Forza Italia Treviso, presidente di Confassociazioni e conoscitore del mondo dei condomini. Il capoluogo è tra le città in Italia che ne ha il maggior numero. Una carenza tragica di liquidità che porta veramente ad avere tantissimi condomini, per esempio senza finestre, con impalcature montate da magari un anno e che si vedono impossibilitati a procedere. A chi è stato permesso di iniziare la procedura va permesso di concluderla, perché altrimenti chi ci rimette è il cittadino normale. Tema incandescente che entra di diritto quindi nella campagna elettorale per Casugana. Andrea Penzuaiello, barista in centro e tra i papabili della lista civica di Nicolò Rocco, riporta i timori di un settore che vuole uscire dall'incertezza. E ormai da mesi l'unica discussione che fanno davanti al caffè è capire da dove possono recuperare la liquidità dei crediti ceduti e come fare a portare avanti appunto i lavori nei condomini e nelle case. Anche con lo spauracchio di andare lunghi poi nei lavori. Invoca una soluzione per i cantieri in essere Aiello e così fa anche Michela Nieri del PD, che però va all'origine del provvedimento. Con il bonus 110 si è visto veramente palazzi da milioni di euro che vengono ristrutturati in continuazione anche a Treviso, è tutto un cantiere. Ecco, io avrei fatto certo un bonus, per me l'idea era una buona idea, fatto però secondo il reddito. Intanto nei corridoi romani si apre l'ennesima settimana calda. Convocheremo tutte le associazioni di categoria, quindi le aziende coinvolte, per capire che cosa altro possiamo fare per aiutarle, per dare loro una mano, per salvare queste aziende, per salvare questi lavoratori e per rimettere questa misura in un binario sensato. Giorgia Meloni, che di fatto è stata presa di mira in una libreria del centro di Padova. Ne sta nascendo un vero e proprio caso nazionale anche in questo caso. A sollevare la situazione l'assessore regionale alla formazione di Fratelli d'Italia Elena Donazzan. Libri di Giorgia Meloni a testa in giù in questa libreria quindi del centro di Padova, con Donazzan che dice: non è la prima volta che capita, adesso basta. Era purtroppo già accaduto dall'uscita del libro di Giorgia Meloni, episodi come questi si erano già verificati, ma oggi appare ancora più grave. Giorgia Meloni oggi è prima donna presidente del Consiglio dei Ministri, prima donna presidente di un partito politico in Italia, e non si può più accettare che chi rappresenta tutti gli italiani sia oggetto di tale atteggiamento discriminatorio e anche violento per ciò che quel gesto, quell'immagine possono significare. Le immagini sono la copertina del libro di Giorgia Meloni con lei a testa in giù, tutte le altre copertine ben allineate, non la quarta di copertina, uno dice così non si vede, non si compra il libro, no, proprio lei a testa in giù, e non la prima copia, tutte le copie in esposizione. Segno della gravità del gesto che si è voluto proprio rappresentare in questo modo, chiesto alla libreria che faccia chiarezza e che non permetta più una cosa del genere.
Così dunque Don Azzan, ma noi continuiamo a parlare di politica perché in questi giorni ci si interroga anche sull'astensionismo record che ha contrassegnato le elezioni regionali in Lazio e in Lombardia. Abbiamo chiesto un parere autorevole al politologo trevigiano Paolo Feltrin. Sentite cosa ci ha detto. L'anno scorso nel libro bianco che avevamo fatto sull'astensionismo avevamo suggerito l'election day, cioè che si voti una volta l'anno per tutte le possibili elezioni, allora la gente è concentrata. Adesso hanno votato a ottobre, hanno votato adesso a febbraio, ad aprile in Friuli Venezia Giulia, a maggio nei comuni italiani, a fine maggio-giugno nei comuni siciliani, poi a settembre, poi forse a novembre. Non si può andare avanti con 9, 7, 8, 9 elezioni l'anno e poi chiedersi perché la gente non va a votare. Troppi appuntamenti e buona parte slegata dal dibattito politico generale. Paolo Feltrin analizza così il fenomeno dell'astensionismo che nelle recenti regionali in Lazio e Lombardia ha raggiunto livelli record. Meglio quindi un election day aprendolo alle nuove tecnologie così da intercettare anche i più giovani. Alle ultime elezioni tedesche il 47% ha votato per corrispondenza. Nelle ultime elezioni americane tra advance vote, cioè il voto nei 15 giorni precedenti, voto per corrispondenza eccetera, ha votato quasi il 60%. No? Se non ci fossero stati, quasi sicuramente larghissima parte della gente non sarebbe andata a votare. Quanto i nuovi trend incideranno sulle comunali di primavera è tutto da vedere. Certo si tratta di elezioni tradizionalmente più partecipate. Attenzione però a un dettaglio, che dettaglio non è. Gli elettori iscritti all'AIRE, cioè i residenti all'estero, che non verranno mai a votare per le comunali o per le regionali. Allora, ci sono comuni in cui questi elettori sono il 20, il 30, financo il 40% del corpo elettorale. Problema che nelle elezioni politiche nazionali non c'è, essendoci le circoscrizioni estere. Più in generale va modificato il clima attorno agli strumenti della democrazia. C'è un atteggiamento di incuria verso questi aspetti minimi che poi produce quello che vediamo. Siglato nei giorni scorsi un accordo tra Comune di Villorba e l'Istituto Max Planck per inserire giovani informatici nel pronto soccorso digitale istituito a pochi passi dal municipio. È il sindaco in persona ad aprirci il primo pronto soccorso digitale della Marca. Nulla a che vedere con la salute, ben chiaro, ma un vero e proprio aiuto a chi ha poca dimestichezza con computer e tastiere. Quindi non netti, insomma. Non solo i non netti, noi abbiamo visto a un mese dall'apertura che non vengono solo i diversamente giovani, ma arrivano anche persone giovani che non hanno dimestichezza col cellulare, con un PC, con una stampante. Qui chi continua ad essere analogico troverà un aiuto concreto per affrontare il mondo digitale. Qui imparano e allo stesso tempo vengono assistiti. Abbiamo un gruppo di volontari che si chiama con l'associazione Vivere Insieme, di informatici e anche persone che lavorano nell'area digitale dove danno assistenza. Quindi serve fare uno SPID? Benissimo, vengono qua. Serve perché il proprio telefono WhatsApp non funziona? Benissimo, vengono qua. Serve scaricare un referto medico? Qui è il posto giusto. Senta, ma vengono solo i cittadini di Villorba, cioè esclusivo del vostro comune? Non è esclusivo, è aperto a tutti gli utenti che ne hanno bisogno. Una sede giovane nello spazio giovane del parco alle spalle di Villa Giovannina, acquisito da tempo dal comune di Villorba per coinvolgere i giovani in attività positive per allontanarli da bullismo e vandalismi. Infatti qui ad aiutare gli analogici ci saranno anche tanti giovanissimi studenti del vicino Max Planck, con il quale Villorba ha sottoscritto un accordo. I ragazzi di quinta informatica del Planck, dove appunto qui potranno venire come volontari e assistere gli utenti e avranno dei crediti scolastici. Diciamo che loro insegneranno a usare i computer e magari impareranno a parlare e a stare con la gente. Ma soprattutto rientra tutto in quel progetto che si chiamava una volta educazione civica, ora si chiama educazione alla cittadinanza. La pagina della solidarietà Avis Provinciale Treviso scommette sui donatori under 25 con una nuova campagna di comunicazione via social. Una fotografia, quella dei giovani donatori trevigiani, che vede in testa le donne.
La sfida dei giovani donatori trevigiani la vincono le donne. 1964 le ragazze tra i 18 e i 25 anni che nel 2022 hanno donato il sangue. Una manciata in meno invece i ragazzi che si fermano a 1847. Numeri alla mano, un dato questo che racconta un'inversione di marcia che parte dal basso. Nella fotografia generale trevigiana infatti gli uomini donatori sono 19.000 contro poco più di 10.000 donne. Questi primi mesi dell'anno ci stanno dando soddisfazione. Abbiamo visto un incremento delle donazioni un po' generalizzato, diciamo, quindi non abbiamo distinto tra giovani donatori e donatori abitué, però nelle nostre sale di donazione le vediamo spesso frequentate da giovani tra i 18 e i 25. Ed è proprio sui giovani della Marca che scommette Avis Provinciale Treviso. Al via una campagna di comunicazione social su misura. 3 i messaggi che circoleranno su Instagram e TikTok per aumentare la conoscenza dell'associazione e incoraggiare i giovani a donare il sangue. Questo è un modo un po' ironico di sottolineare alcuni aspetti, come il fatto che uno per essere donatore non deve essere astemio, o piuttosto che essendo donatore c'è il vantaggio di avere gli esami gratis, è sempre sotto controllo. E quindi, come è detto nell'ultimo video, non serve essere supereroi, basta essere persone normali e dotati di una certa sensibilità e anche altruismo. Sacche di sangue dei donatori che rappresentano un vero e proprio farmaco salvavita. Il sangue è fondamentale, è di solito un farmaco salvavita che è pronto disponibile, però quando manca si sente, nel senso che non si può salvare la vita. Educazione alla donazione, un lavoro di sinergia che parte dal territorio. Un lavoro di squadra è utilissimo soprattutto perché si mette prima in previsione la loro prevenzione e quindi si fa prevenzione a loro, ma poi si educa anche a quello che significa essere un volontario e uno che si mette a disposizione della popolazione, soprattutto dando una cultura del dono. Presentati tra l'altro proprio ieri a Ponte di Piave 3 progetti solidali a livello nazionale partiti coinvolgendo Veneto e Friuli Venezia Giulia. Si tratta di 5.000 Quadernonian Lights alla presenza di 2 licei artistici, quello di Treviso e quello di Cordenonsa, delle aziende sanitarie e degli istituti scolastici, quindi il passaggio del testimone della betoniera eco-solidale a sostegno della ricerca, infine la presentazione di Borgo Co-Housing, progetto pilota nazionale con le 2 casette che ospiteranno i ragazzi in cura oncologica. Molte le autorità, le istituzioni e le associazioni presenti, tra cui il comandante delle Frecce tricolori. Ora la piccola betoniera si sposterà in Friuli Venezia Giulia, continuando a sottolineare il valore del dono. E noi siamo pronti ad andare a Cornuda, ma subito dopo la pubblicità. A fra poco. Di nuovo in diretta per andare, come dicevamo, a Cornuda e parlarvi di un'eccellenza mondiale, la Tipoteca. Ognuno ha i suoi punti fermi, i suoi grandi maestri, un luogo prezioso dove tornare indietro nel tempo. Anche il mondo della stampa ha il suo, la tipografia. Ed è proprio lì, a Cornuda, a un passo dal Piave, che nel 1995 nasce una tipoteca, un museo completamente dedicato al mondo e alla storia della tipografia. Abbiamo uno dei musei più importanti della stampa, che è la Tipoteca di Cornuda. È un museo molto particolare che però credo che sia anche alla portata di tutti. Quel che rimane della storia della tipografia è tutto raccolto in quelle stanze a Cornuda, dalle notti insonni di Gutenberg ai libri, ai caratteri di piombo alle matrici. Un museo, punto di riferimento internazionale del mondo della stampa, fresco un premio che arriva da oltreoceano, da New York. La giuria dell'American Printing History Association ha assegnato infatti alla Tipoteca di Cornuda il premio istituzionale per il 2023. La Tipoteca è questo, è un successo che non è solo locale, è un successo internazionale e dimostra anche che in provincia si possono fare e realizzare delle cose molto belle che poi vengono riconosciute anche in giro per il mondo. Vi raccontiamo adesso con Lina Paronetto la domenica vissuta a Cima d'Olmo, dove centinaia di appassionati di storia militare si sono ritrovati per la prima edizione di un evento a tema. Al
Alle Grave di Papadopoli, lungo il Piave a Cimadolmo, rievocatori in uniforme d'epoca e appassionati di storia bellica si sono radunati per la prima edizione di Militaria, manifestazione realizzata con il patrocinio e la collaborazione di Comune, Gruppo Alpini, Sezione dei Fanti e Polisportiva Voluntas. È un modo per cercare di riunire sia appassionati che semplici curiosi, nel particolar modo la prima e la seconda guerra mondiale, e abbiamo raccolto diverse adesioni. Non un luogo a caso, Le Grave, scelte per l'ampiezza degli spazi, certo, ma soprattutto per essere state realmente teatro del primo conflitto mondiale. Primo evento in Veneto della stagione 2023 legato alla storia militare, quello di Cimadolmo, ha attirato l'attenzione di molti. I rievocatori che sono arrivati da quasi tutta Italia, e poi tutti gli espositori che anche loro arrivano da tutta Italia e dalla Polonia e dalla Slovenia. E vista la consistente partecipazione di figuranti ed espositori, all'evento sono state invitate anche le scuole del territorio. E la passione è quella di tramandare, di portare anche ai più giovani quello che è stato la guerra nel nostro territorio, che sia stata prima o seconda guerra mondiale, quello che sono stati i sacrifici che hanno fatto i nostri nonni, i nostri antenati. Una prima edizione a cui potrebbero seguirne altre? Assolutamente sì, ci stiamo lavorando, cerchiamo sempre di migliorare e abbiamo già qualche idea per il prossimo anno, per il futuro. E malgrado la nebbia del mattino, a Treviso è stata una giornata di carnevale all'insegna dell'alta affluenza di visitatori in città, circa 90.000 le presenze secondo le stime della polizia locale guidata dal comandante Andrea Gallo. Nessuna criticità riscontrata né sotto l'aspetto della viabilità né della sicurezza. Come ieri Calmaggiore e Piazza dei Signori sono rimaste chiuse al traffico dalle 14:30 alle 19, come era avvenuto anche a Natale, per garantire la massima sicurezza ai bambini e alle persone che si sono concentrate, come vedete, nella zona centrale della città. Tra l'altro è stata una domenica molto animata anche in altri luoghi della Marca, 20.000 le presenze a Vittorio Veneto, e poi ci sono stati eventi tra ieri e oggi anche a Zenson, Conegliano, Cornuda, Roncade, e questo in attesa del gran finale previsto ovviamente per martedì. E per il consueto servizio storico del nostro telegiornale della domenica non possiamo non parlare di carnevale, e torniamo indietro di quasi 40 anni, 36 per la precisione. Andiamo a Motta di Livenza per rivedere la sfilata di carnevale, quando alla festa in maschera si abbinava anche una semplice quanto incisiva satira politica. Chi nella notte dei tempi inventò il carnevale non aveva certo previsto che la festa dell'allegria e perché no della follia avrebbe avuto le sue capitali. Invece le capitali ci sono: Rio de Janeiro in Brasile lo è mondiale, Venezia in Europa, ma il carnevale è festa cosmica, ed anche qui in provincia lo si vive con la stessa sfrenata, simpatica pazzia. Per dimostrare il teorema eccoci a Motta di Livenza, eccoci in uno dei carri più apprezzati. Vedete alle mie spalle il Presidente del Consiglio Craxi che guida il governo verso il traguardo. Sul traguardo ci siamo seduti noi, è la poltrona di Primo Ministro, ma statene certi, è solo uno scherzo. Gli ideatori di questo carro nell'ambito del carnevale meritano certamente l'Oscar della preveggenza. Fatti i complimenti ai Nostradamus mottensi, eccoci alla festa. Qui non c'erano ballerini d'oltralpe dal nome famoso, non cantanti lirici di grido, scusate la stonatura, non raffinatissimi banchetti rigorosamente riservati a very important persons, meglio se a stelle e strisce. Abbiamo trovato però il carnevale più genuino, quello fatto di costumi in stile fai da te, di soddisfazioni vere nel veder funzionare alla perfezione gli ingranaggi del proprio carro, nel vedere la telecamera accendersi sul proprio costume invece che sulle altre centinaia. A Motta di Livenza si sono divertiti davvero, sfidando lo scherzo maligno del generale Inverno, che di marzo se n'è infischiato spedendo un venticello gelido a far svolazzare i costumi e a tingere di rosso naturale guance e nasini, rendendo inutili pennarelli e polverine. Come è oramai tradizione in un carnevale mottense entrato nel novero degli appuntamenti classici del trevigiano, la festa non è stata solo carri e maschere. In piazza c'era tanta gente per il corpo di ballo del Flavia Club di Sacile, che in esclusiva per Antenna 3 ha fatto il bis di un valzer viennese. I
Il saluto finale è venuto dalla Filarmonica di Lorenzaga, alla prima uscita importante a poco più di un anno dalla sua pressoché totale ricostruzione, e da un alto prelato con tanto di benedizione. Così accadeva 36 anni fa a Motta di Elivenza, in questa rubrica curata come sempre dal nostro Lucio Zanato. Ma torniamo al presente, al Carnevale di Treviso in particolare, che martedì pomeriggio raggiungerà il suo gran finale, il suo clou con la sfilata dei carri che Antenna 3 vi trasmetterà in diretta. Quindi subito dopo la nostra prima edizione, dalle 14:30, vi racconteremo la sfilata dei carri mascherati lungo le vie della città, un evento che torna a Treviso dopo 4 anni. Quindi appuntamento da non perdere martedì, rigorosamente in diretta. Allora, io non ho altri aggiornamenti da Treviso, è tutto anche per questa edizione, vi lascio alle previsioni del tempo, buona domenica sera. Entra nel mondo Lolato. Da oltre 40 anni un team di professionisti per migliorare la qualità della tua vita. Centro del piede con servizi di podologia, laboratorio per la produzione di plantari e calzature su misura. Benvenuti al Meteo. La settimana inizia con l'alta pressione, dunque con tempo stabile. Per il nostro territorio, alle prese con una grave siccità, potrebbe prospettarsi qualche goccia di pioggia nella seconda parte della settimana. Vedremo se verrà confermato nei prossimi aggiornamenti. Sul Veneto lunedì 20 febbraio avremo ancora qualche foschia di mattina, ma in rapido dissolvimento, ampio soleggiamento a seguire. Temperature in lieve aumento, minime tra 2 e 6 gradi, massime invece comprese tra 11 e 14 gradi. Ci spostiamo ora sul Friuli Venezia Giulia, anche qui qualche foschia e banco di nebbia di notte e la mattina, col passare delle ore più sole ovunque. Temperature minime tra 2 e 6 gradi, massime sugli 11-12 gradi. Infine diamo uno sguardo al Trentino Alto Adige, dove non mancherà il sole con cielo sereno o al massimo poco nuvoloso. Temperature minime intorno ai 4-6 gradi, massime sui 15-17 gradi. Dal meteo di Antenna 3 per ora è tutto, grazie per l'attenzione, arrivederci. Busti, tutori e protesi di arto personalizzati. Ortopedia e sanitaria Lolato. A Treviso e Montebelluna. Lolato, soluzioni per star bene.